Amici, bentornati sul canale. Il video di oggi è su una giornata un po' complessa perché è fatta prima dell'arrivo di una grossa perturbazione che porterà tante piogge e una mareggiata molto forte, su cui era pure stata data l'allerta meteo. Ho portato con me due canne molto diverse tra loro perché anche io non sapevo bene dove sarei potuto andare, cosa avrei potuto fare e soprattutto per quanto tempo. Nonostante qualche intoppo e qualche spostamento, ne è comunque uscita una doppia pescata con tecniche diverse e anche qualche cattura. Guardate. Altra giornata grigia, sembra che sia in scogliera ma in realtà sono in foce. Proviamo a fare un po' di spinning medio pesante, diciamo, dai, con attrezzatura un pochino più impegnativa, esche grosse come largo 180, canna 80 grammi, questa è la Fioretto speciale, e il Certate 5000 SV. Farò un po' di prove, ho anche esche classiche nel caso non dovesse andare bene con le sticche grosse. Vediamo, dai, iniziamo subito a lanciare. Situazione del mare, onda lunga, pescabile, dai, ci sarà mezzo metro, 70 cm d'onda, pescabile, perturbazioni a giro. La teoria diciamo che può andare anche bene, non è proprio il top delle condizioni per le grosse stick bait, ma ci siamo e non ci resta altro che vedere come va. Iniziamo pesante, un bel largo 180. Le grosse perturbazioni, come quella che sta per arrivare, portano spesso cambiamenti meteorologici molto repentini. In pochi minuti il sole lascia spazio a un sempre più fitto strato di nuvole ed in lontananza si vedono già arrivare le prime piogge. La situazione è abbastanza moscia, il motondoso è abbastanza regolare, quasi calmo, ma non sto ottenendo risultati. Io faccio un po' di cambiamenti, faccio un po' di prove passando dal largo, magari esche un pochino più normali, via, più classiche, tipo il jointed o il popper 130T. Vi rendete conto? E c'è andata pure per la bocca, guardate qua. La pescata sta andando male, sto provando un po' di esche a rotazione ma senza risultati, però attenzione, c'è un cambiamento in atto, sono aumentate un po' le onde, sono aumentate le nuvole, in alcune zone piove, quindi magari questo cambiamento porterà anche un po' di pesce, speriamo. Un inseguimento con anche un attacco di occhiate inferocite sull'arco. Mai successo una cosa del genere. Si vede che oggi stanno proprio un po' fuori di testa.
pesce andato dopo un bellissimo attacco sul largo nella schiuma. Purtroppo qua sono su una roccia molto poco pratica, diciamo, per salpare i pesci, sicché ho provato a sollevarlo e come ha toccato la roccia è scivolato tornando in acqua e nella confusione è riuscito a flamare. So che molti di voi stanno pensando: ma perché non ti porti un guadino? Perché con il guadino in queste condizioni è peggio. So che sembra strano, ma in realtà è veramente peggio, perché il guadino mi costringe a tenere un pesce come il serra, che è notoriamente molto agitato, sotto i piedi tra le onde fino a che non si cade, e questa attesa nel 90% dei casi risulta in una lanzalamata. C'è del rischio a salpare i pesci di peso in spot del genere, ma tra il salpaggio brutale e il guadino statisticamente conviene il salpaggio brutale. Quindi questa volta è andata male, ma fa parte del gioco. Stavolta ce l'ho fatta. Situazione veramente impegnativa, presa orribile, serrotto mediocre, sarà 1,5 kg, forse il più piccolo della giornata, e guarda caso è stato anche con i pesci dietro. È stato anche l'unico che sono riuscito a tirare a terra. Da notare che come si è un po' agitato il mare sono anche attivati i pesci. Per ora serra di taglia accettabile, dai, sì, non sono male, però speriamo che migliori man mano che si va avanti nella pescata. Questo tra l'altro ha una pancia esageratamente grande e non sembrano uova perché al tatto è rigida, quindi ha sicuramente mangiato qualche cefalone, immagino. Vi ricordate le occhiate che inseguono largo il serra con la pancia gonfia? Guardate un po' cosa ha regurgitato con la finaccia che ha fatto l'occhiata, e tra l'altro ha in pancia delle acciughe, quindi immaginate un po' che guerra che c'è sott'acqua, una catena alimentare infinita. Eccoci qua alla prima interruzione, perché dopo questa cattura ho dovuto spostarmi di corsa a causa dell'arrivo di una forte pioggia. Ho fatto una veloce pausa pranzo, sono tornato sulla costa, però questa volta mi sono spostato su una scogliera bassa a diversi chilometri dalla perturbazione ed ho pescato con un'attrezzatura leggera in cerca di spigoli. Ma guardate qua che spettacolo di box porta artificiali c'è, una così piccola non penso di esserci mai andato a pesca. Solo gomme, solo Rashad e RT Shad. Varie misure, 2 misure in realtà. Tante testine e via, siamo pronti. Inizierei con un Rashad giallo che le ultime volte che l'ho utilizzato, diciamo, ha fatto il suo lavoro. Testina forse un po' consumata, ma dai, su, ancora ce la può fare, puoi farcela. Mi sono corazzato anche con testine più pesanti da 14 e da 10 grammi nel caso aumenti il mare, aumenti il vento e la situazione peggiori ulteriormente. Per adesso non dovrei avere particolari problemi a pescare anche con 7 grammi di peso. La situazione al momento è affrontabile con abbastanza semplice, dai. Il vento c'è, è in aumento, il mare però è ancora calmo, sta salendo proprio in questi momenti, quindi almeno la prima ora dovrei pescare senza problemi. Dopo si vedrà. Iniziamo la ricerca, visto che il mare ancora non è molto mosso. Voglio muovermi e cercare zone un pochino più schiumose dove c'è bei correntoni in uscita che portano la corrente di reflusso verso il largo, e insisterò un pochino di più là. Non mi sembra molto produttivo fare lanci ovunque, visto che il mare ancora è basso e soprattutto la giornata è da allerta meteo, via.
chiamiamola così. Almeno all'inizio andrò diretto nei punti che sembrano più interessanti o che comunque ispirano più fiducia. Ma guardate, no, assurdo, sentivo un certo peso, pensavo di aver preso un'alga, invece era una spigolotta che veniva verso di me. Pesce di, boh, secondo me mezzo chilo non lo faceva, ma mi ha seguito praticamente da quel canalone, dal centro di quel canalone fino a qui sotto. Ha sentito una testata soltanto quando era qua a 2 metri da me, se no ero convintissimo di aver preso un'alga o qualcosa del genere. Un po' mi stava ingannando il fatto che stava andando troppo a sinistra, tirava troppo di lato, sicché poteva essere uno sciarrano, però, perché continuava a nuotare verso di me. Comunque, primo segno di vita, dai, sulla 10 grammi, testina da 10 grammi e il Rashad verde. Che poi è assurdo in genere l'attacco su una testina piombata, soprattutto di una spigola, è sempre una botta bella netta, secca, perché aspirano e le senti immediatamente in canna. Questa volta invece no, ho preso l'esca in bocca e è venuta verso di me. Molto strano, molto atipico, ma è successo. Oh, un coltello? Cos'è? Mai una gioia. Questo lo lascio qua e lo butto dopo. Eccolo, primo incaglio. Ho sentito anche un incastro molto sordo, pensavo di essere sopra la linea di roccia. Questa è una testina persa. Ah, meno male è venuto via, però a merito dell'amo spuntato. Eccola, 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 eccola. È anche discreta. Bella. No dai, non era grossa, sembrava ma non era. Ma no, non era grossa. Era solo incastrata con il finale nella branchia. Eccola qua, spigola sul mezzo chilo. Rashad da 3,8 verde, testina 10 grammi. Sta anche arrivando l'allerta meteo che dava in mattinata, quindi adesso la slamo e riprendo la via di casa, perché non so quanto tempo abbia. Tra l'altro noto adesso che questo Rashad è pieno di beccatine di Saragotti, vedi? Allora, ok, il Rashad verde funziona, ma io mi sono un po' stancato di pescare sempre con la solita esca e faccio un cambio con l'RT Shad. Vediamo, dai, questa è la misura da 3,5 mi pare. La differenza tra un Rashad e un RT Shad è che queste esca, l'RT, è molto più vibrante, perché non solo scodinzola ma rolla anche, quindi in canna in un certo senso si sente come un palettato, e probabilmente in scogliera, in condizioni di mare mosso, può avere una marcia in più. Non so se si nota in video, ma la vetta vibra esattamente come se avessi un palettato. Eccola! Oh, presa. Un'altra spigolotta, non è grossa,
pure incastrata sulle rocce. Mi ha ingannato, sciarranone. Amici sciarrani devono infilarsi in ogni mio video, anche se faccio una pescata chiaramente specifica a gomma per le spigole. E niente, appare anche lo sciarrano. È anche un bel torello di sciarrano, infatti mi aveva proprio fregato, pensavo fosse un'altra spigolotta sul mezzo chilo, invece era lui. Ah, vabbè, ma sta roccia è meravigliosa, cioè sembra sia stata spaccata da un samurai. È un taglio perfetto. Mamma mia, oh, voglio questa lama assolutamente. È perfetta. Me la porterei a casa se non fosse 80 tonnellate, quindi la lascerò qua. Questa che ho qua davanti a me credo sia l'allerta meteo che avevano dato stamani. Effettivamente c'è un bel nuvolone, vedo anche qualche fulmine, ma è molto lontano, quindi dovrei stare al sicuro, penso. Ho guardato anche lo spostamento del temporale e non viene nella mia direzione, quindi penso proprio di essere al sicuro. Però pescare, averlo davanti, un po' di ansia la mente. Eccola, è arrivata la pioggia in chiusura, però è arrivata. Mi sono incappucciato, continuo a pescare, tanto quanto mi rimane? 20 minuti di luce? Se per 20 minuti prendo la pioggia non è un grosso problema, anche perché sono ben protetto. Guardate qua che bella beccata mi sono preso, non me ne sono neanche accorto. Questo è sicuramente un sarago, 100% sarago. E niente, non l'ho manco sentito. Vado via all'occhio, è un pezzo di silicone. Sento che potrei perdere i denti da un momento all'altro. Quella aveva pure il muschetto, pericolosissima. Eccola, questa si muove pure. Mamma mia. Per ora vado. Per ora tutto bene. Poi. La giornata finisce qua sotto la pioggia, a circa 20 minuti dal tramonto. È stata una di quelle pescate molto complesse dove bisogna essere pronti a tutto e soprattutto pronti a improvvisare. Però tutto sommato, vista la situazione, non mi posso lamentare. Ma al solito vi do appuntamento al prossimo e mi raccomando, se volete supportare il canale potete farlo con un semplice gesto come lasciare un commento, un like e soprattutto iscrivendovi. Ciao a tutti, alla prossima!